Bam. Posso fare un commento generale sui maritozzi? Un Titanic di panna. Buongiorno, sono le 7:37 di sabato, non siamo neanche tra i primi avventori di questo posto qua, ma siamo qui per fare la colazione con maritozzo con la panna e crostatina alle fragoline di bosco. Ed era il caso di venire alle 7:30 del mattino. Eh sì, perché se no da regoli o regoli il maritozzo lo trovate, ma con buona probabilità la crostatina potreste non trovarla più. Noi siamo stati talmente previdenti che qua ci hanno detto: guardi che è ancora presto per la crostatina. E aspetto, signore. Allora, devo essere sincero, sono un po' intimorito da questi maritozzi perché ve li faccio un attimo vedere. Credo di non aver mai mangiato un maritozzo così ozzo. The king of breakfast. Bam. Allora, posso fare un commento generale sui maritozzi? Un Titanic di panna. Noi siamo abituati al maritozzo, che è un panino, poi gli fanno un tagliettino e nella fessurina ci mettono la panna. Qua invece, che sono dei professionisti, prendono il panino, lo tagliano a metà e sopra ci fanno direttamente la cupolozza di panna. Avete capito come funziona? Cosa faccio? Lo prendo e lo divido a metà o gli do un morso? De prepotenza. De prepotenza. Ammazza, quello è de prepotenza. Ma l'hai morso? Perché sembra che tu non l'abbia neanche Ma intaccato. sì, guarda! Okay. È buono perché il panino è buono, è un panino al latte, super dolce. La panna sopra non è invece tanto dolce. E con questo siete a posto fino alla cena del giorno dopo. Non è la mia colazione preferita. Ma lo sta per diventare. Io un po' più di panna ce l'avrei messa. Sto scherzando, ragazzi. Da non sottovalutare il bun, che è veramente molto buono, dolcino. La panna è notevole. Poi ragazzi, 2 ingredienti e se ne canni uno si sente. È stata una cosa eroica recuperare questa crostatina, ma ce l'ho fatta. In realtà ci hanno detto tutti: prendete la crostatina, prendete la crostatina, prendete la crostatina. Non so esattamente come sia fatta questa crostatina, non gliel'ho neanche chiesto. Credo che sia un guscio di pasta frolla con 1 chilo di panna e le fragoline di bosco sopra. Prima che Giano addenti la crostatina con le fragoline di bosco, volevo farvi presente che qui c'è il mondo universo e sono le 7:30 del mattino. Posso andare? Sì. Se la fai cadere. Se la fai cadere, se finisce Franci. come la pagliata di ieri sera. E anche se potrebbe sembrare che il motivo per venire qua sia il maritozzo, e probabilmente lo è, il fatto che questa cosa qua è disponibile per breve tempo e poi finisce la rende una cosa che volete. Assaggiamo. Franci, ti avviso, sbrodolerò fragoline everywhere. La frolla della base è molto biscottosa, l'abbinamento panna e fragola non credo sia il caso di commentarvelo, qui in particolare sono fragoline di bosco. Crostatina con le fragoline di bosco batte maritozzo. Sì? Perché il maritozzo è tutto morbido. Qua hai il croccante della crostatina, la golosità della panna e l'acidino delle fragoline. Batte tutto, venite qua alle 7, non saranno pronte alle 7, ma voi gli fate la posta. Dormite sereni, venite alle 7:30. Ah beh. Anche 8:15 secondo me. Non troppo tardi, se no finiscono. È come quando andate in banca a chiedere l'agenda a Natale. È presto, è presto, è presto, poi improvvisamente tardi, sono finite. Questo è un riferimento non da boomer, per quelli prima dei boomer. Ecco, un consiglio che vi posso dare rispetto all'esperienza nostra è: magari non prendete l'accoppiata maritozzo e crostatina di fragoline, perché altrimenti dopo un po' accusate l'eccesso di panna. Abbiamo speso in totale 13,50 €, di cui 7 € di crostatina di fragoline, che è quella che costa di più. Bene, abbiamo l'energia sufficiente per fare questa giornata e probabilmente anche quella di domani. Abbiamo l'energia sufficiente per andare sulla luna. Secondo voi, questa è una pubblicità di occhiali da sole, vestiti, prodotti per la cura della persona o il titolo dell'ultimo album di Joliet? Ma il concerto sappiamo a che ora inizia? È meglio di un concerto questa fontana. Non è la mia dimensione, però mi sono seduta di fianco a una guida che in inglese sta spiegando che qua raccolgono 3.000 € al giorno di monetine. Così vi ho dato qualche informazione. Di interesse. Per intenderci, c'è talmente tanto delirio che non è pensabile arrivare neanche tipo alla seconda o alla terza fila, ma fidatevi, quella è la fontana di Trevi. Mia opinione, i miei 2 centesimi, il turismo
turismo sicuramente porta ricchezza alla città, all'Italia, eccetera, ma a volte ho la sensazione come se ci venissero espropriate delle bellezze pazzesche, perché È invivibile. è invivibile. Io capisco i romani che scappano dal centro città, è tutto in funzione del turismo, diventa una Gardaland sostanzialmente. Lo dico con un po' di dispiacere perché è talmente bello che visto così non vuoi più. Un po' è vero. Un po' di gente che ci supera in Vespa, perché ovviamente girare Roma in Vespa. Ti rende subito italiano. Esatto. Ma soprattutto basta con la mestizia, andiamo a mangiarci qualcosa che ci rallegra la pancia e lo spirito. Direzione Trastevere per passeggiatina romana. Ertevere. Bello, no? Potrebbe essere il Po, perché alla fine è uguale al Po. I placebo, ma soprattutto i blu. Esistono ancora i blu. Sono i nonni dei blu questi qua. I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Allora, siamo in questa bellissima chiesa e Giano fa discorsi. No, ho solo detto che voglio una granita alla menta. So che qui probabilmente non le hanno e quindi se andiamo a prenderci una granita alla menta, quelle proprio sgualfe, quelle quelle color verde fosforescente. Cioè, guarda dove ti ho portato, guarda che roba. E tu vuoi una granita alla menta. Le due cose possono convivere, il fatto che questa sia una bellissima chiesa e la mia voglia di granita alla menta. All of my friends say, girl, you better take care. 'Cause that man is trouble, you best beware. And though deep down, I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. Siamo sfatti, andiamo a recuperare le forze. Quando Franci non articola più bene è il momento di darle da mangiare. Siamo da Bar Sota. Cibo tipico romano? No. L'argomento qui è smash burger e altri panini sfiziosi. Ora non so se sono i 40 gradi fuori, ma siamo partiti con una birra buonissima. Secondo voi Franci cosa fa come prima cosa? Tra l'altro questo posto non è solo panini, la mattina è crossanteria, quindi prodotti da forno, cose per la colazione. A pranzo si trasforma a tutti gli effetti in un posto dove fanno i panini buoni. Direi che è abbastanza devastante. Questo è il pork belly. Io me lo immaginavo sfilacciato e invece è una fettazza. È un problema? Bravi. Sì, cari amici, quella è proprio pancetta. Guardate che crosticina pazzesca. Ecco, in questo smash la carne è super sottile, praticamente è tutta crosticina, una goduria incredibile. E il bun? Il bun è morbido, è quasi dolce, che nel contrasto con il formaggio e la carne ci sta davvero bene. Ragazzi, uno smash favoloso, davvero davvero buono. È enorme. Ma soprattutto è buono. C'è anche la salsa rosa. È rimasta tutta lì. Ma voi fate così? E la risolvete in maniera pratica. Come Galateo insegna, insomma. Buonissimo, bravi. Credo di poter dire il miglior smash che ho provato finora. Non ne ho provati tantissimi, però un po' ne ho provati. Questo, ragazzi, spacca tanto tanto. Batte quello di Berlino. Batte Goldis, sì sì. Sapete cosa si sente qua? Che hanno utilizzato degli ingredienti di buonissima qualità. A questo punto sono mega curioso di assaggiare lui. Oh, vediamo se l'amico panino pork belly tiene testa allo smash. Pork belly con... dovrebbero essere cimette di rapa. La cima di rapa è un lenzuolo che vi tirate via tutto insieme. Molto interessante. È la prima volta che provo un panino con un pezzo intero proprio di pork belly. Devo dire, le cime di rapa si combinano bene. Questo pane, ragazzi, è un po' il segreto secondo me di questo posto, perché i panini, il bun proprio spacca. Personalmente non mi batte lo smash, però vi consiglio di provare anche un bun tra quelli che non sono smash, perché secondo me i ragazzi qua ci sanno fare. Che buono! La cima di rapa va un po' a sgrassare, diciamo così. Questo indubbiamente con la pork belly è un po' più grasso di quell'altro. Mi piace tantissimo, bravi. Cima di rapa è gustosissima. Poi adesso c'è tutto il sughetto che sto raccogliendo qui sotto e fra un po' faccio scarpetta. Comunque ragazzi, più mangio hamburger, smash burger e panini in generale, e più sono convinto che se azzecchi il bun hai fatto non il 50%, hai fatto anche il 70% del lavoro. E questi bun sono strepitosi. Bonus
track. Sapete che ogni tanto capita. Pangocciole. Però forse me lo sto inventando. Comunque è un bun, viene servito per la colazione e ha all'interno delle simpaticissime gocciole di cioccolato. Vedete Che figata è mangiare un pangoccioli buono. sarebbe da pucciare in un cappuccino. Sì, la mattina vi svegliate incazzati con il mondo. Continuerete a essere incazzati con il mondo, ma per i 2 minutini in cui lo mangiate sarete felici. Cari amici amanti dello smash burger, this is the place. Pennichella? Pennichella. Pennichella. E voi direte, ma com'è che tornate subito dopo pranzo tutte le volte all'Airbnb? Innanzitutto ragazzi, vabbè, lo sapete, la regola aurea è quella del pisolo, ma anche e soprattutto per montare video che non si montano da soli. Abbiamo la fortuna di avere anche il wifi in questo posto, ma siccome non mi fido, indovinate un po' che cosa uso? Per navigare sicuri anche quando siete in Italia non serve il genio della lampada. In Italia e all'estero, quando vi dovete connettere alle reti pubbliche, c'è NordVPN. Tanto per cominciare potete scegliere a quale server del mondo collegarvi. Ce ne sono 111 sparsi in tutti i paesi del mondo, è facile, veloce, non rallenta la vostra connessione ed evitate di perdervi la partita dell'Italia. Anzi no, mi sa che quella è meglio se ve la perdete. Vi lasciamo in sovraimpressione e in descrizione il link per accedere a una super offerta sul piano 2 anni che include anche 4 mesi gratis e fino a 20 GB sull'app di Saily. E voi direte, e che cos'è Saily? Saily è l'app sviluppata da NordVPN che vi permette di attivare una SIM virtuale quando siete all'estero e non potete utilizzare il vostro piano dati standard. Franci, prendi fiato tra una frase e l'altra. Come sempre, offerta di 30 giorni, soddisfatti o rimborsati. Riposino fatto? Io ho già la mano sul cuore, te lo dico. Dopo 8000 gradini, alla mia destra un bellissimo panorama di Roma, che in questo momento me ne fregava il giusto. La cosa importante doveva star lì, ma non verrà proiettata perché sembrerebbe che col sole non si veda una mazza, non si veda una mazza col sole. Ma li mortali. Non vi dico i santi che sta tirando giù Giano, Mi prende. Se prendesse ci sarebbe una cosa che va bene. E dopo aver fatto 27 fermate di metro, secondo tentativo in un altro posto presunto posto dove dovrebbero dare la partita in un maxi schermo. Nel frattempo, primo tempo ce lo siamo giocati. Siamo a testaccio. Vediamo se a testaccio devo prendere a testate qualcuno. Allora, il maxi schermo l'hai trovato? Una cosa risolta, maxi schermo trovato. Ora bisogna capire se si riesce in qualche modo a mettersi in una posizione dove si vede anche. Quanti cazzi seppia. Sul punto di battuta c'è Zaccagni, salvo i difensori centrali. Stiamo prendendo 1-0. Butta un po' male, ma speriamo. Errata Corrige, ragazzi, siamo 2-0. Perché un gol l'abbiamo preso mentre ero in metropolitana per venire qua. Bene, a tratti non benissimo. Epilog. E sulle note del Piotta, se siamo presi ste 2 piotte, andiamo a cena, ragazzi, che vi devo dire? Avremo soddisfazione dalla cena di stasera. È stata una giornata massacrante. Per di più abbiamo pure perso contro la Svizzera e quindi niente di meglio che una super cenetta per riprenderci. Andiamo da Retrobottega. Le posate vengono fuori così. Tac. Ragazzi, sono arrivati 3 piatti incredibili. Franci sta iniziando con delle pesche tabacchiere, con dei pomodori e con delle verdure alla brace. Lo dico io perché lei è intransagonistica. Com'è? Raccontaci qualcosa di più di questo piatto, Franci. Le foglie di menta e di basilico thailandese, secondo me, lo rendono freschissimo. Super felice di mangiare un piatto così leggero. Tanto per cominciare, le pesche tabacchiere sono le mie pesche preferite. Piatto freschissimo che per iniziare ci sta di brutto. I pomodori sono belli croccanti. Non mi ricordo che cos'è questa salsina nera. Verdure bruciate. È un collante tra i pomodori e le pesche tabacchiere incredibile. Scarpetta nero su nero. Questo secondo piatto invece è un gazpacho, come potete vedere, composto da gamberi, fichi, ciliegie ed erbette varie di cui non ricordo bene la tipologia. Ma adesso Franci che assaggia, suo palato le riconoscerà e ve le dirà. Sono in trepidante attesa del mio turno. Mi sto rinfrescando guardando te che lo... Non è vero, ragazzi, non mi sto rinfrescando. No, Voglio lo rinfrescarmi devi e non mi sto rinfrescando. La parte più interessante sono le erbe. No, la parte più interessante è che ne vorreste un paio di litri di questa cosa qua. Però ok, sono le erbe. E di conseguenza, scarpetta numero 2.
È il momento del carpaccio di cuore, con una salsa agli agrumi, salsa base senape a lato piatto e erbette varie. Un plauso per Franci che ha capito che tra le erbette varie c'è lo shiso. L'ho portata io. E la BC. Faccio sempre iniziare Franci perché sono un signore. È buonissima, vero? Questa è pazzesca, questa è senapata, ma è anche agrumata. Questa è molto più delicata, dovevamo iniziare dalla bianca. Infatti era il mio secondo boccone, ti ho fatto fare il mio secondo boccone. Franci mi ha fatto iniziare al contrario, molto bene. Oddio, il carpaccio di cuore. Ragazzi, se non vi dicono che cuore, non lo sapete neanche. È buonissimo e basta. Terza scarpetta, quanto mi piace questo posto. Sono arrivati i due primi, nonché gli ultimi due piatti, ragazzi, perché siamo abbastanza sfiniti. Questi sono dei fantastici gnocchi ripieni di ricotta di capra con funghi, tartufo nero pregiato. Sembrano più casoncelli che gnocchi. Dai, Franci, sembra a tutti gli effetti un casoncello. Quanto mi piace farmi imboccare. Non è proprio super di classe, considerando che siamo a un social table, però vabbè. Vabbè ragazzi, è una cosa tra È una cosa tra noi due più tutti voi. Quanti ne hai mangiati? Uno, quello che mi hai dato tu, quanti ne ho mangiati, cioè uno. Basta Billy, basta. Smanduco un po', La quantità di tagliolini. Sì, sì, esatto. Diciamo che qui è cotta, la puoi scolare, non lo potete dire. Sono dei tagliolini freddi che hanno un'acqua di peperone sul fondo e poi c'è una colatura di capperi e ricci di mare, giusto? Giusto. Più erbette varie, che come al solito non mi ricordo mai. Non è che dovete proprio sapere tutto. E mentre io parlo, Franci magna. La pasta fredda che può sembrare una bestemmia in chiesa, io invece l'apprezzo molto. Sarà che stiamo facendo tutto ultimamente sopra i 40 gradi, però è mega rinfrescante ed è piacevole. Piccola bonus track finale. Franci, tu che ti ricordi, dimmi che cos'è? Crumble di pane, gelatino di ciliegie e mascarpone. Ed erbette. Super delicato, rinfrescante e le foglioline di menta fondamentali. Raga, ma che bella esperienza retrobottega. Piatti freschi, golosi. Fino adesso la più bella scoperta di Roma, detto che siamo arrivati da poco. Se venite a Roma non lasciatevi scappare retrobottega. Abbiamo speso 80 euro per quello che avete visto, al netto dei calici di vino che sono stati omaggiati, così come anche il dolce e il carpaccio di cuore. Possiamo dire che questa cena ci ha risollevato l'umore. Dopo le 2 piotte che ci siamo presi. Dopo il diludendo dell'Italia calcistica ci voleva una cena così. Ma ragazzi, non finirà qua. Ci vediamo al prossimo video e al prossimo vlog su Roma. Ah. 'Cause I love you, yeah.